Chiusura euforica ieri per le borse europee che scommettono sulla vittoria del no al referendum sulla Brexit del prossimo 23 giugno. Le piazze di Londra, Francoforte e Parigi guadagnano tutte più del 3%, Milano più 2,54%, cala a 137 punti lo spread fra Bund e BTP. Chiude in rialzo dello 0,7% anche Wall Street. Intanto a Westminster il Parlamento inglese ha ricordato Joe Cox, la deputata laburista, uccisa da un estremista di destra lo scorso 16 giugno. Sia il premier Cameron che il leader del Labor Party, Corbyn, hanno lanciato un appello affinché l'odio non si diffonda nel paese. Comozione quando ha preso la parola Rachel Reeves, deputata amica di Joe Cox, che è scoppiata a piangere.